5 di fila 5 di fila e sono tantissimi questi e sono tantissimi 5 di fila bravo, bravo, bravo vamo, vamo, lascia, vamo lascia, dai, lascia la loco, la loco vamo, lascia, chaki diame, diame, tre lo sai che me lo faccio vieni, vieni, vieni vieni, vieni, vieni vieni vieni, vieni, vieni fiducia, fiducia le vieni, lo devo dire la vieni è buono, devo dire la vieni via, va vieni, vieni vieni vieni, preparati basta che non ha capito la pizza Dai Chico, dai Chico!